Ah, l'amore cos'è? Un falco lasciato in libertà, ghermito da freccia di Cupido, dall'occhio azzurro di lei che è Afrodite per il tempo che vorrà. Se due destinati sono a diventare uno, Cupido cerca un ramo più lungo della sua faretra che infili l'uno e l'altro cuore. Il fuoco arde, tormenta senza bruciare, api gonfie di miele celano al sole nuovo o forse risorto l'acuto pungiglione. Se amor tutto vince, lo sconfitto ci sarà, se l'uno si spezza per l'offesa o per viltà. Sii saggio, prudenza esige, morir d'amore è banale, se uno è poco ed il dire pesa, pensa al tre e scava la fossa per te. Tra esseri dell'universo credi d'essere il diverso? Il felice e beato, da fortuna baciato a notte di subir tradimento da nessuna? La vita è ruota, gira anche senza vento, c'era, chissà, la donna è mobile, qual piume segue il vento. Lusinga, adula, alimenta il fuoco che ti scotterà. Se non è zuppa, sarà pan bagnato, menù ristretto in verità. Contener la foga, limitar l'ardire, l'assalto ad arma bianca può finire in pentola. L'amor è un elisir, si beve se si concede, mancando di istruzioni può essere goccia, gotto, bottiglia, da aprire con cautela, direbbe il bugiardino. Un prefabbricato di periferia, camera e cucina, gabbietta perfetta per colombini cucinati in fretta. Trofeo gagliardo resterà in capo a chi confida nell'amor cortese. Sorte comune, sciogliersi lentamente, aggrumando cera persa o consumare in fretta prima del temporale. Temendo il male, rinunci al formaggio? Il peggio attende, cadrai per fame di tenerezze. Il bicchiere è uguale per chi è mezzo pieno, per chi è mezzo vuoto, c'è chi nel fuoco gode e chi sente tormento. Ciò che ha scelto il cuore, il corpo dovrà esaudire. A pungulare è il dovere, sul sedere si divertirà Cupido. Il canto è bello, confacente all'estro, distoglie dal volo libero l'ingannevole richiamo. La storia si ripete nelle serre conventuali, alchimie esoteriche per uomini ed animali. L'eremo solitario offre acqua di sorgente, ottima per la mente se il cuore lo consente. Sceso dalla torre, incontra la natura, com'edera s'arrampica all'anima gemella. Resta da sperare che il fuoco sia clemente, che bruci il cuore senza offuscar la mente. Diversamente girerai macinando il grano che altri dopo te focaccia ne faranno. La natura è femmina. Ciò che lei semina
trasforma, nutre e germina, generosa, fatale. Gea, compiuta l'opera, riposa nella terra che ti fu madre. L'ultima tua impresa sarà il trofeo della dea, trasformare il corpo in nuova primavera. Vulcano nel suo regno provoca scintille, faville imbrigliate nelle scaglie. Una gatta al caldo riposa. La naiade matrona vigila la conchiglia, l'acqua che sgorga sosterrà il naviglio. Giunone è feconda, cervi, arieti, caproni s'accucciano ai suoi piedi, lei fiera sorride all'oro del suo fieno. Giove si trastulla, ammansendo il pavone, a lui spetta il potere di pavoneggiarsi al sole. Gilles Van Bryn conclude con lasciva immagine. Chi vincerà? Si vede Cupido spezzare l'arco, al vecchio la conquista con l'oro tutto s'acquista. C'è un tempo per gioire ed uno per morire, l'età dell'uomo, Eldel illustrerà. L'ambiguità tracima del disco dorato, la scimmia dannata e il caprone lussurioso, la ragazzina incauta. 20 anni, vita beata, fertilità a mazzi, musiche e abbracci, ambrosia e viola spensierata. Si scrive ed è allarme, la battaglia s'avvicina, addio Rosina bella, non pianger, tornerò e vivremo in pace. Sarò architetto esimio, il bimbo studierà, il leone che fui s'addormenterà. Eccoci arrivati, l'oro ci circonda, gli abiti smaglianti, il figlio che li onora. Se finirò somaro per limite ed età, nella mia vecchia poltrona mi sentirò un imperatore. Racconterò le imprese al caldo del camino, il capo candido come la neve. Prima che sua signora mi chiami all'appello, ergerò in mio onore un'austera cappella. A viaggio compiuto mi spoglierò di tutto, tornerò come son venuto. Gli eredi sappiano, io ho vissuto.